serata a casa principe qua tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a volte tanti auguri a te è vero che la mattina ti mangi la pizza con le ragnatele condite con la salsa barbara è vero che stai a capire è vero non sono io non è milio l'aglio lascia l'aglio questo invece questo vogliamo metterlo sosteggi proprio con grande gusto grazie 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 Allora, il biglietto lo legge Silvana Il biglietto lo leggo io Tanto datemi la luce Tanto datemi la luce per leggere Luce, luce Ma come se leva? Aspetta Eccola Se lo legge io ha detto Tagliano Fammi leggere a me Vediamo che legge Fammi leggere a me Allora Auguri Walter Questo gruppo ti omaggia dei migliori auguri di compleanno Noi ti abbiamo conosciuto da poco Ma abbiamo già capito di che passo se fai La tua serenità ha fatto colpo La tua voglia di vivere ci accompagna ogni tanto che stiamo insieme Il tuo essere positivo ci serve per migliorare Ti vogliamo bene ancora auguri per un compleanno da ricordare C'è me c'è C'è me c'è Centro igiene mentale campesino Ok apri la cosa Auguri Auguri Ma che è? Auguri Amo questo ti hanno regalato Auguri Auguri Metti ventina per la cascia dentro Vieni qua Malte Vieni qua Ecco tu marito Ecco tu marito Che volevi? No Oh è finito basta Che cassa va Te piace ero vivace Montarsi più però E' un video Che ti mette in posa Un video Brutta pazza Sì fai questa malattia Cruscita Uh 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 Fai questa bruciamento Fammi vedere la bocchetta magica Valter Con quel microfono C'è la taglia Aiutatemi Mi ricordo Quale ragazzo Mi ricordo qual era la canzone E' un video